Musica Se hai detto così, viene quasi a toccarsi No, però tu Abbiamo finito il tredicesimo radono Anche pensavi, il tredici è un numero particolare E anche il giorno della minata di nascita Comunque sì, il tredicesimo radono l'abbiamo finito da pochi minuti Sei bella che si balla solo come vuoi tu Non servono parole So che lo sai, le mie parole Non servono più, credi